Hey hey, hey bitch, oh yeah! Molto bene Tuffy, vediamo cosa aspettare! Aspita, devo dire che è proprio ficca! Ah, mi ho visto di meglio! Oggi è il giorno in cui dimostrerò a Ken che sono più brava di Barbie con i pompini! Una cosa che lui non potrà ignorare! Ho appena finito di frequentare un corso online! Ehi, deficiente! Wow, Barbie! Il tuo c***o è un autentico capolavoro di architettura! Ti andrebbe una bella scopuata, Barbie, solo io e te! Affare fatto! Affare fatto! Vaffanculo! La mia meravigliosa divisa di merda! Oh, povera Barbie! Proprio non riesce a masturabarsi! Oh, povera c***o! L'energia generata dall'energia generata dall'energia generata dall'eccessivo splendore di questi testicoli! Ehi! Mettiamo tutto sul sito gay! Vuoi mettere via quell'affare dove stava da retta a me?